Senta voi Piero Notariani davanti a me Stiamo dietro attaccato al culo Facciamo i saltelli sempre lì Piero, ci chiede il ritmo Piero Porca dio ma mi freni lì? Non puoi anche darmi un punto se ti sono dietro Sopra quello sono caduto Minchia Vai Di nuovo Piero Vai vai Veda Piero, bravo bravo Ancora Piero Notariani Sempre Piero, bravissimo Sta facendo andare sta bici Grazie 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 Grazie